Dante e Virgilio, dopo aver lasciato alle spalle la profonda notte infernale e raccontato le turpitudini più inumane, si preparano a scalare la montagna della redenzione e della speranza. Una contrapposizione con quanto scritto sulla porta dell'inferno. Lasciate ogni speranza, o voi che entrate. La speranza, questa fiduciosa attesa che dà anche a noi poveri esseri umani l'energia per continuare. E anche noi ora, quando il terribile virus che ha sconvolto il mondo sarà dominato, vedremo una luce ed un cielo stellato. Ma così come Dante e Virgilio dovranno ora scalare la montagna del purgatorio prima di raggiungere il paradiso, anche noi dovremo ora scalare la montagna del dopo, un dopo che non conosciamo. Poi forse avremo un cielo stellato, ma con problemi davvero enormi da superare. Non mi addentro in problemi di economia, che è una materia che non conosco, ma vorrei condividere qualche riflessione, o meglio, qualche interrogativo. Cosa sarà della nostra vita e dei rapporti con le persone che conosciamo? Ma prima ancora mi viene in mente la storia più o meno mitologica della nostra civiltà e cominciare dal diluvio universale. La grande inondazione mandata da una o più divinità per distruggere forse l'umanità. E poi le pestilenze che arrivano implacabili ogni 100 anni. È il 1630. I lanzichenecchi guidati da Wallenstein procedono verso Mantova attraversando i territori lombardi già piegati dalle carestie. Responsabile di violenze e distruzioni, l'esercito tedesco porta con sé anche il batterio della peste e l'epidemia si diffonde presto nel Ducato di Milano. La terra è sempre stata devastata da immani tragedie. Viene persino il dubbio che queste tragedie siano state mandate per renderci migliori. E questo è certamente la speranza di tutti noi. Quindi dobbiamo far tesoro dell'esperienza che il virus ci ha portato, la necessità di essere migliori. Sarà difficile, ci saranno sempre guerre, odio, invidie, incomprensione, unite alla smania del potere e del denaro a dominare il mondo, ma noi potremmo anche provarci ad essere migliori. E lo saremo davvero. Un nuovo ordine mondiale sta nascendo. Sì, migliori, perché non sarà più come prima. Noi stiamo vivendo un epocale cambiamento sociale di stile di vita che interessa tutto il mondo. E la storia ci insegna che dopo una catastrofe molte cose cambiano e cambieranno i modi di relazionarci sia nel lavoro che nella vita privata. Cambieranno i modi di vivere, gli interessi, la cultura, l'essere insieme, la solidarietà fra la gente. Forse anche il potere diventerà più democratico. La globalizzazione avrà un freno e la robotizzazione e lo smart working avranno uno sviluppo enorme. L'assistenza sanitaria finalmente balzerà fra i precipui interessi, ma poi soprattutto partiremo da zero. Sì, proprio dall'inizio, e mi piace pensare che chi inizia qualcosa la cerchi di far bene, impiegando tutte le sue energie e le sue risorse. Qualche accenno di tutto questo lo stiamo già vivendo ora, in piena pandemia. Quindi avremo più cura del mondo, cercheremo di inquinarlo meno e penseremo con ammirazione e rispetto all'eroismo dei medici e infermieri che ora quotidianamente stanno rischiando la loro vita per salvare quella degli altri, ed anche a tutte le persone che ruotano intorno a questa tremenda disgrazia, ivi comprese le forze dell'ordine. Quanto amore, altruismo, coraggio, iniziativa. Tutto questo ci sta commuovendo e quando sarà finita, forse il mondo sarà migliore.
perché avranno più voce quelli che lo hanno salvato e noi tutti cercheremo di inquinarlo meno. Avremo più rispetto per la natura, che ci ha dato proprio una bella lezione, un messaggio estremamente forte ed inequivocabile. Se così sarà, e me lo auguro davvero, vedremo ancora il cielo e quindi riusciremo a vedere le stelle. Ciao a tutti, se vi è piaciuto il video mi raccomando mettete un mi piace e un commentino qua sotto. A presto!